ma ciao ciao bello bello come stai lucchino come sei buon siamo qua a casa di luca piove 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 e abbiamo io ho riparato la catena qui l'altra volta della valotta e adesso andiamo chi se ne frega frego ci sta aspettando bene muli sta piovendo sempre di più ora stiamo andando e via e via that's so wet that's so wet muli oggi direi che è sgravata la situa ma tanto tanto sgravata iscrivetevi lasciate like e condividete video ciao muli muli qua la situa è sempre felice io ho il telefono in tasca e non tirarlo fuori ecco infatti ah si dai muli muli se vedrete mai qualcosa è già buono diciamo che è come se mi fossi buttato in mare con tutti i vestigi addosso non sei bene non sei bene muli ah guardate ho un lago dentro la scarpa pantaloni cazzo dei leggins ginocchiere non ne parliamo meglio non muoverle uuuuuh uuuuh orso can muli per questo un bel like che mi sono congelato ancora di più di quello che ero aaaah uuuuuh muli ci siamo arrivati a un attimino calato ho deciso di mettere il telefono qua dentro ha visto che ha cominciato a piovere un po' di più ciao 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 eeeh mancava no la pioggia aaaah aah il sottì aaaah il ramo infatti ah un poco di fango negli occhi fa sempre bene vai micchi non schiantarti 21 con la musichetta fuori davide mi ha fatto ritere ritere e ho scoccolato è veramente freddo che ci abbiamo impedito e l'ha fatta fuori che linee davidino non mi ricordo più le linee porco cane vai vai saltiamola però spezza io ti do un po di oh muli devo frenare sulla piedra quando vuoi ma che stile che ci sta tirando oggi nostro davidino aia hoidocro hoidocro wow avevo un problema con la tacchetta l'ho sistemato con le brugoline di davidino intanto è venuto fuori il sole ci dovevamo sfradicciare per venire qua e poi è bello quando io rotto il perno fa 5 mila euro dei bici e non c'è il tornio per forte inferno no dai nel marsupium mi sta il tornio siamo finiti in 2 eravamo in 4 e niente li abbiamo persi si c'è pecca per lori ce li abbiamo recuperati eccoli qua i mulioni ora siamo pronti per la seconda ps della giornata qua le galline le gallinozze tutte che piscino vai vai così filmo il nostro John Jeep nazionale quando vuoi i muli non hai la parte oh oh figa Muroni Ho fatto un po' scherzi Stavo per andare giù Ma figa Vabbè tanto, ho persi, li ho persi Aiuto Ti è fermato in basso Questo è un ragazzo pazzo Ah, non vedo più niente Davide, ti sei cagato un po' addosso Oh, ero già per terra Oh, ero già per terra Oh, ero già per terra Ecco, amoliamo tutto Oh, ero già per terra E' tutto bene E' tutto qua, tu potrò, tu potrò, tu potrò, tu potrò, tu potrò Ah, ah, ah Ah E' un giangip Eccolo Eccolo Muli Situa Bici sporca Un po' Michele sporco Un bel po' Davide sporco Un bel po' Un bel po' Prega sporco Un po' di meno E' un bel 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 po' di meno Sai, è sporco, Giangip E' ancora un po' di meno Siamo a buon punto Stiamo risalendo Davide è sempre smerdato Come pochi E' giunto il momento Di bere un po' di fan Un po' di Nesquick Colazione Sì, del sentiero Cascatelle Di Davide Ma la mia bella Faccio di spiego Tiediamo la mascherina Pulizza Zip di screzza E poi Il pezzo forte Dai Tiraci sta Melodia Ma sei un bastardo Mi si stavano asciugando I pantaloni Testa di merda Testa di merda Muli Qua il Flegus Si deve abbandonare E' un giro Allora E' un giro Allora E' un giro Allora E' un giro E' pronto per le vuole Al prossimo video Siamo leone Muli Ma posso dire Noi usciamo E c'era la pioggia Adesso c'è sta merda di sole E noi siamo fratici Muli David Vedi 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 perché c'è un cazzo sulla schiena Eccoli Vai dentro la potangra insieme Muli Muli Siamo qua Sempre noi tre E ora Siamo arrivati a campo Sorry No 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 Io sono Feministrain Non si inquina Muli Magari se scendi dalla bici te la fai no? No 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 Siamo qua E adesso ci faremo due festine di campo Poi andiamo a casa di Giangip E poi Dopo franziamo Torniamo a fare altre cose qua a campo E bene Lasciate un bel like Iscrivetevi al canale Per tutto il freddo che stiamo chappando E solite robe Dai noi Ci vediamo con poco Oh cazzo Vi sono puttante Vai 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 Bravo Bravo Sì Sì Salta che molto è pronto Che stava Poco fango Poco fango Aspetta non partirà bomba Vai Filippo Lo ducano Gado Doi cazzo Non è coi Non è coi Non è coi No Si è spaccato il coso Che attacchi i cinesi di merda